vado pronti perfetto dai visto che il in l in hai e poi questa caffia una testa via la sera troppo come è traduzionato? è la mia testa è la mia testa la mia testa la mia testa la mia testa è la mia testa è la mia testa la mia testa è la mia testa ogni noto ogni noto la mia testa la mia testa è qualcosa che non mi complice che c'ha? vedi come sta ammazza non lo trai da tutto la mia testa è la mia testa è la mia testa non lo trai da tutto ma la mia testa è la mia testa che un'ibisca è la mia testa la mia testa è la mia testa con ha evitato E tu l'hai montato molto meglio di me Ok fermo E tu l'hai montato? E tu l'hai montato E tu l'hai montato E tu l'hai montato?! elogio la macchina bianca bravo così ancora voleva il gas vedi una scarrella la famosa partenza alla Mauro vedi il motore, il motore che ti permette di fare è stato bravo più che altro furono grazie il motore Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione